Non c'è la soglia della morte, quaglia! Adesso fatelo ridere così... Dai, butto giù, lo faccio prima! No, bisogna una mano uscire! No, bisogna un'altra volta... Ma è lui che il caro Ponte, su! Che figlia, se vuole facciamo una predizione! Eh, ma devo stare qua, devo fare anche la bbc! Una carella, una scolita... ...e con la lingua! Passami una birra! No, dai, abbiamo un goccio, passami un bicchiere! Cazzo, sembra un bicchiere in bocca! Fa su Facebook? Eh, speriamo di no, cazzo! Non ci arrivo! No... Mi ha mal di schiena! Ah, spiegli sta cazzo di cosa, dai! Cazzo, infelio intartino e non ti rifugio qua! C'è un problema di rispetto a questo del modi... Cazzo! Cazzo! Cazzo!